presto verranno a prendermi. Ho cercato di farvi comprendere la ragione di questo ultimo istante e di prepararvi all'orrore di quanto vi aspetta. Ma temo di aver fallito. Sono arrivati. Presto il buio inghiotterà anche voi. E tutto l'orrore che avete provato in vita sarà nulla dinanzi a ciò che proverete quando sentirete la voce del buio pronunciare il vostro nome. Fuggire non si può, perché ciò da cui fuggiamo è dentro di noi. Il buio siamo noi. Max, che sta succedendo? Moriremo anche noi! Moriremo anche noi! No, noi non moriremo. Sì, invece, moriremo! Voglio andarmene, Max! Voglio andarmene! Guarda lì! Sono nostri, lo capisci? Nostri! E adesso ce ne andremo via. E con questi avremo tutto quello che vogliamo. Puoi ucciderlo, perché l'ho già fatto io. Dovrete attendere l'alba. Vi sarà un'eclissi di luna e sarà allora che verranno. Le ombre verranno a prendervi. E noi tutti non siamo che fermi, destinati a nutrirci dei nostri cadaveri, a gioire nel gustare voraci carne marcia intrisa di colpa e di vergogna. Thank you.
Credevano che bastasse correre, lontano, senza mai voltarsi indietro e con gli occhi chiusi, tanto erano sicuri della loro meta. Ma finirono dinanzi alla gelida verità che è il nulla e capirono di non poter più fuggire. Così nei loro sguardi atterriti giunse improvvisa una consapevolezza che solo chi sta vivendo il suo ultimo respiro può vivere. Anch'io ho iniziato la mia fuga, ma adesso so che non vi è alcuna meta. E ciò che mi spinge a correre e fuggire è quell'inspiegabile mancanza di qualcosa che riesco appena ad avvertire e mai a vivere. E la sua mancanza mi riempie l'animo di amaro fino a soffocarmi in un dolore che ho dentro e che mi fa stringere i pugni e maledire Dio, perché mi sento perduto e non riesco a dare un senso a tutto quanto è questo nostro male. La gente nasce per poi morire, ma c'è chi sceglie di morire credendo di poter tornare a vivere, magari lontano, tanto lontano da non dover più fuggire. Laugh at them, but you don't laugh with the president.